Ciao a tutti amici del Leone, benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene? Mostrami Leone, tendenze energetiche generali, grazie. La carta della sacerdotessa, amici del Leone. Si parla di un periodo di intuizione, periodo di introspezione. Per qualcuno la carta della sacerdotessa fa riferimento a delle cose magari che fino a questo momento sono rimaste nascoste e delle quali potete prendere consapevolezza proprio in questo periodo. Fa anche riferimento ai sogni, quindi a tutto quello che è l'attività onirica e anche a dei segreti svelati. Andiamo a vedere con gli oracoli della saggezza che cosa vi vogliono dire. Quante carte! Allora, andiamo un pochettino a vedere. Abbiamo pronti, carta numero 48, siete pronti. Siete pronti per fare qualche tipo di salto, qualche tipo di cambiamento, per prendere qualche tipo di decisione. È come se vi dicessero è arrivato il momento giusto. Poi abbiamo ripulire, e qui si tratta di fondamentalmente pulire la testa da quello che non serve più. È una carta numero 21, l'arcano maggiore numero 21 è la carta del mondo, no? Che parla di compimenti, di chiusure di cicli, e qui anche si tratta di pulire quello che non serve più, di tagliare i rami secchi anche se vogliamo un pochettino. E poi abbiamo È tempo di andare, carta numero 45, quindi già come vi accennava il pronti, ok? Dovete comunque tenere presente che i tempi sono maturi, che avete le carte in regola per muovervi, per andare verso dove voi volete andare. La carta del pronti fa anche riferimento al tenersi pronti per qualsiasi tipo di cambiamento inaspettato possa arrivare, ok? E poi abbiamo anche la carta di È tempo di andare, quindi qui sento che qualcuno potrebbe essere che faccia uno spostamento, un movimento, una scelta, e difatti la sacerdotessa parla proprio della scelta. E poi abbiamo Sinfonia incompiuta. Credo che qualcuno qui si troverà, che è una carta numero 10, è una carta di compimento anche questa. Si troverà a dover iniziare qualche tipo di nuovo percorso per riuscire a compiere quella sinfonia che si è iniziato tanto tempo fa, che potrebbe essere un progetto, una relazione, qualche tipo di spostamento, ma che fino a questo momento non si è ancora riusciti proprio a portare a compimento, ok? Quindi potrebbe veramente essere un momento, la prima parte di luglio, dove si cambia un pochettino la prospettiva del viaggio, se vogliamo, dei prossimi 6 mesi. Andiamo a vedere con i tarocchi che cosa vi dicono nello specifico. Io intanto vi ricordo che le letture sono fatte per un collettivo, quindi non risuonerà tutto. Prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Per avere poi un messaggio più completo potete ascoltare Ascendente e Segno Lunare, e in descrizione trovate il link ad un video che spiega come mettere insieme il messaggio di questi 3 oroscopi, e trovate anche la mia email nel caso vogliate contattarmi. Bene? Partiamo con la carta degli amanti, non male, e con un 10 di denari, ancora meglio direi. Allora, si parte da una situazione di equilibrio. Per qualcuno si potrebbe trattare di una relazione già consolidata, magari una relazione romantica o una relazione lavorativa, o più semplicemente si potrebbe trattare di quello che è un equilibrio da un punto di vista familiare, quindi molto più in generale. La carta degli innamorati molte volte fa anche riferimento all'amor proprio e a quello che è una scelta fatta con il cuore e con il cuore. Andremo poi a vederlo dopo con i mini tarocchi. Il 10 di denari mi parla di un compimento familiare, è un 10, anche qui era venuta fuori la carta della sinfonia incompiuta con un 10, parla di appagamento, parla di ricchezza, parla di doni, di felicità, di famiglia allargata. Se pensate che si arriva dalla carta degli amanti con questo 10 di denari, sento che per molte persone si parla di appagamento familiare, si parla di quello che è una coppia sia romantica che a livello lavorativo, stabile,
dove c'è un giusto scambio. Se fosse una coppia romantica c'è un amore ricambiato, ok? C'è la solidità, la stabilità familiare che tutti vorrebbero, mi verrebbe da dire. Probabilmente con questo 6 di coppe al contrario c'è qualche tipo di sogno, e vi ricordo che anche la sacerdotessa parlava di sogni, che voi vorreste raggiungere ma che non arriva probabilmente. Ed è un po' quello, secondo me, il senso di queste due carte, del pronti e del è tempo di andare. È tempo di andare, mi verrebbe anche un po' da dire che è ora di staccarsi da quello che è il passato. E il 6 di coppe fa riferimento anche al passato. Per qualcuno potrebbe fare riferimento a dei figli, o magari a qualche tipo di energia, di nostalgia, mi verrebbe anche da dire, no? Proprio per il passato, per qualche tipo di situazione o di relazione che si è vissuta tempo indietro. Abbiamo un 10 di spade, ragazzi, qui si tratta di chiudere un ciclo per iniziare un ciclo nuovo. Si tratta di lasciare indietro quello che erano le paure, quelle che sono state le sofferenze, i tradimenti, le angosce, ok? Seguiamo poi con la principessa di spade al contrario, il 7 di bastoni al contrario, la carta della morte al contrario e un 3 di coppe. Quindi questo fante di spade al contrario potrebbe fare riferimento dei figli, dopo andiamo a vederlo meglio con i mini tarocchi. Potrebbe fare riferimento al fatto che ci sia qualcuno che ha la tendenza a controllare un pochettino troppo in questa situazione, in questa relazione, ok? Difatti poi abbiamo anche un 7 di bastoni, è come se ci fosse qualcuno che è un po' scarico di energie, che non ha più tanta voglia di far valere le proprie ragioni da solo. 7 di bastoni è una carta di qualcuno che sta lottando da solo contro tutti. In realtà è girata al contrario, quindi per certi versi potrebbe anche essere che non siete da soli a lottare per quello che è il vostro obiettivo, oppure si tratta proprio del fatto che c'è bisogno di fare pulizie, di pulire quelle che sono le energie che fondamentalmente vi scaricano, che non vi aiutano a proseguire nel vostro obiettivo. Difatti poi avete la carta della morte. Guardate, per qualcuno potrebbe tranquillamente essere un fratello o un qualche parente a livello familiare, ok? Perché comunque anche qualche amico, perché il 3 di coppe mi parla di un gruppo e abbiamo qui anche il 10 di denari, quindi io credo che qui la necessità, perché il 10 di spade è l'arcano minore della morte, ok? E credo che ci sia la necessità di ripulire certe energie, ragazzi, di tagliare quello che non serve più, far venire a galla quelli che sono eh, quello che è l'intuizione, perché credo che molte persone già sappiano di che cosa si tratta, lo sanno perché lo intuiscono, però è come se non riuscissero ancora a liberarsi probabilmente di questa energia, eh, di questa tendenza a controllare anche. Il fante di spade non sempre parla di controllo, anche se essendo girato al contrario molto spesso sì. Ma potrebbe anche semplicemente parlarmi di qualcuno che è distratto, di qualcuno che parla, ma alla fine non fa niente di concreto, diciamo. C'è un'energia da dover tagliare, dovete fare pulizia ed è tempo di andare. La sinfonia incompiuta che vedo qui mi dà da pensare che giustamente qui abbiamo un riferimento al passato, che ci sia qualche cosa inerente al passato che ancora non arriva a compimento, oppure potrebbe anche fare riferimento al fatto che c'è una determinata situazione, una determinata relazione che ha un po' sempre le stesse dinamiche e che non si sposta da quel tipo di punto. Andiamo a vedere gli innamorati, per piacere, grazie. Wow! Allora abbiamo un cavaliere di bastoni e un 4 di spade al contrario. Sì, credo che sia una relazione, sia che sia romantica, sia che sia lavorativa, molto passionale, quella di cui ci parla la carta degli amanti, perché comunque c'è un cavaliere di bastoni. Per qualcuno il cavaliere potrebbe rappresentare proprio la persona con la quale c'è questa relazione di cui ci parla gli amanti, ma
il 4 di spade al contrario mi fa capire per certi versi che potrebbe aiutarvi, questa persona o questa relazione, ad uscire da quello che è questa sorta ehm, di, come vi posso dire, scaricamento di... mi scappa la parola in italiano. Qui avete bisogno di riprendere le vostre forze, di riprendere le energie e a quanto pare questo cavaliere di bastoni potrebbe aiutarvi in questo senso. Andiamo a vedere il 10 di denari per piacere. Wow, un re di pentacoli e la carta del mondo. Sento fortissimamente l'aiuto, un aiuto esterno, un aiuto da parte di questo re di pentacoli. Potrebbe essere, invece potrebbe anche rappresentare la vostra persona di interesse, la persona con la quale si è creata questa famiglia in piena abbondanza. Potrebbe rappresentare un capo, il capo di questa azienda magari. Potrebbe rappresentare un padre o comunque una persona di riferimento, ma abbiamo anche la carta del mondo, che è una carta di compimento, anche il 10 è una carta di chiusura ciclo e riapertura di altri cicli. C'è qualche cosa qui che cambia in meglio all'inizio di luglio. Andiamo a vedere 6 di coppa al contrario. Quante carte? 2 di pentacoli, asso di coppa al contrario, 8 di bastoni al contrario, temperanza al contrario e 7 di spade al contrario. Credo che qui ci sia stata una promessa che non è stata mantenuta, ragazzi, ed è un po' a quello che vi state attaccando. Per molte persone invece questo 2 di pentacoli fa riferimento a quello che è un bivio, un'indecisione, probabilmente potrebbero anche essere due relazioni diverse e in effetti riguardando qui queste due figure, il cavaliere di bastoni e il re di pentacoli, potrebbero essere due persone diverse a livello sia di relazione romantica che di relazione lavorativa. Magari sono due situazioni e due ambienti di tipo diverso ed è per quello che abbiamo questo 2 di pentacoli che vi dice state cercando un attimino di tenere in piedi sia il passato che il nuovo, sia il vecchio che il nuovo, sia il passato che il presente, ok? Però questo vi impedisce di fiorire fondamentalmente, ok? Perché state comunque mettendo energie in entrambe le cose. Il fatto che ci siano l'8 di bastoni al contrario e la carta della temperanza al contrario, credo che qui manchi qualche tipo di comunicazione, oppure c'è una comunicazione non proprio sincera, ok? Probabilmente qualcuno qui sta omettendo di dire qualche cosa, non ve la sta raccontando tutta. Perché comunque anche l'8 di bastoni, che è una carta di comunicazione, è al contrario, quindi in questo momento la comunicazione non c'è una sorta di disequilibrio con la temperanza al contrario. Andiamo a vedere il 10 di spade. Abbiamo, qui se n'è girata qualcuna. No, sì. No. Ok, allora abbiamo il Papa, abbiamo il Re di Coppe e il 7 di Coppe. Qui si tratta di un contratto, ragazzi. Abbiamo il Chirofante e il Cavaliere di Coppe. Per molte persone, per tutte le persone a cui questa stesa vibra a livello relazionale, si potrebbe parlare di quello che è con il Papa e il Cavaliere di Coppe, di quello che è un'offerta di matrimonio. O più semplicemente di quello che è un'offerta nel firmare un contratto, se per esempio per voi vibrasse come una stesa di lavoro. Il 7 di coppe mi parla di illusioni, fate attenzione perché qui abbiamo anche il 7 di spade, quindi ci sono delle proiezioni, ci sono delle cose che non sono chiare. Io credo che qui il punto sia che questo tipo di offerta che voi vi aspettate non arrivi ed è da lì che arriva la non comunicazione di cui parlavamo qui. Magari siete in una fase dove state collaborando o siete andati a convivere, ma non arriva quello che è la firma del contratto, quello che è l'ufficializzazione di questa relazione. E qui sento un po' di tentennamento, ma perché le cose non sono completamente chiare. Andiamo a vedere il fante di spade. Regina di pentacoli e fante di coppe al contrario. Allora, potrebbe essere questa sorta di controllo che voi
avete o fate potrebbe essere inerente ad una persona, questa regina di pentacoli, ok? O potrebbe semplicemente essere un controllo da parte vostra su quello che è il quanto vi state dando, il che cosa offrite, come lo offrite. Perché comunque la regina di pentacoli è una persona molto generosa, però abbiamo un fante di coppe al contrario e qui avevamo il cavaliere di coppe in posizione centrale, quindi quello che sento è che veramente c'è qualche tipo di offerta che non arriva, qualche tipo di proposta. Per qualcuno il fante di coppe fa riferimento a delle scuse che non arrivano, magari proprio inerenti, perché comunque il 10 di spade mi dà da pensare che voi abbiate questa sofferenza dentro di voi dovuta alla non offerta che voi fondamentalmente vi state aspettando. Cioè, voi vorreste questa offerta, vorreste tutte queste che si aprissero tutte queste possibilità, ma questa cosa non arriva. E io credo che qua ci stiate patendo un bel po', che comunque vi faccia star male questa cosa. Scusate. Si è girata anche la carta del matto, è un po' come se vi mancasse la fiducia, sento. Per certi versi la carta del matto potrebbe essere un'attitudine di questo fante di coppe e quindi o del fante di spade e quindi delineare quello che è una sorta di ingenuità da parte dell'altra persona. Andiamo a vedere il 7 di bastoni al contrario, per piacere, grazie. La regina di coppe al contrario e un asso di bastoni al contrario. Sì, io credo che voi vi stiate aspettando l'aiuto da parte di qualcuno. L'aiuto che non credo sia un aiuto da un punto di vista economico, perché qua vi sento, anche se potrebbe essere, perché con il re di denari potrebbe essere, ma sento che è come se vi mancasse proprio l'appoggio da parte di qualcuno nell'iniziare a fare qualche cosa. È come se non foste sulla stessa lunghezza d'onda. Ed è per quello che sento con la carta della sinfonia incompiuta che è come se ci fosse un cane che si morde la coda. È una situazione che continua ad andare in cerchio, che continua ad andare in circolo, perché in effetti poi noi finiamo con la carta della morte al contrario, che è una non chiusura cicli. Quindi si fa fatica, c'è la volontà, ma io credo che si cerchi quello che è l'appoggio, se vogliamo, degli amici di questo gruppo familiare, del gruppo lavorativo. Spiegatemi la morte. Allora, abbiamo la sacerdotessa al contrario e il 7 di bastoni un'altra volta. Ce l'avevate già qui. Datemi una carta per il 3 di coppe. Oh, c'era una carta girata. Regina di spade e il 3 di bastoni. Sì, credo che qui davvero manchi l'appoggio proprio a livello emotivo, quello che è un sostegno. Qui vi sentite veramente qualcuno, sento che è quasi in fase di resa, è come se avesse quasi deposto le armi, non c'è questa sorta di chiusura a ciclo, questo stacco. Sento che dovete ripulire, dovete tagliare quello che non vi serve più, tutte quelle che sono le illusioni, le proiezioni, ok? E soprattutto fate quello che voi ritenete giusto, ok? Perché la sacerdotessa mi parla al contrario, mi parla di qualcuno che non è in connessione con il proprio intuito, mentre il 7 di spade mi parla di qualcuno che è impegnato a difendersi. Quindi sento che il consiglio è un po' cercate di focalizzare l'energia su di voi e non sul difendervi, quindi sull'esterno, ok? Lasciate stare, gli altri possono dire quello che vogliono, chi se ne frega. Cioè, poi ognuno ha le proprie idee, le proprie esperienze, le proprie proiezioni, quindi voi pensate a voi stessi, pensate che cosa è giusto per voi, che cosa voi sentite come vostro, perché è tempo di andare, che cosa si è esaurito. Avete voglia di novità probabilmente. Comunque il 3 di coppe finale
fa riferimento a quelli che sono, come vi dicevo prima, gli amici piuttosto che un gruppo, e io credo che qui vi porteranno ad avere una chiarezza mentale, una nuova determinazione per quello che riguarda il vostro futuro. Il 3 di bastoni è una carta che sì, parla di vedere al futuro, ma è anche una carta che parla di commercio. Quindi per molte persone qui si tratterà di staccarsi probabilmente da un gruppo, da una società dove magari ci si trova bene, però non arriva quel tipo di offerta che voi vi aspettate, magari è proprio quella promozione o quel lavoro che voi aspettate di fare da soli, quel progetto che vi spetta. Insomma, c'è qualche cosa qui che non si ufficializza, che non si concretizza. Ma io credo che alla fine del periodo questo gruppo che è rappresentato dal 3 di coppe vi aiuterà a trovare la vostra chiarezza mentale, la vostra voglia di guardare al futuro, ok? Perché effettivamente siete pronti ed è tempo di andare, bisogna solo fare un po' di pulizia. Bene, andiamo a vedere una carta delle fatine, per piacere, grazie. Per gli amici del leone. Tante carte, anche questa voleva girarsi. Attività. Qui vi esorta la fatina a fare movimento fisico. Sta andando in bicicletta in mezzo alla natura, quindi qui si tratta di muoversi, di muovere l'energia a livello fisico. Poi abbiamo ricerca. Qui si tratta di far centro fondamentalmente, quindi la ricerca della propria verità, di quello che è la vostra intuizione. Trasmutazione, e questa qui io la metterei vicino al 10 di denari perché si tratta proprio di trasmutare quello che è la vostra sofferenza, mi verrebbe da dire. Poi abbiamo essenza e centratura. Anche questo è basato sulla centratura, cercate quello che è il vostro centro. E l'essenza, sento che parla di quello che è la vostra purezza d'animo, quello che è il vostro bambino interiore, se vogliamo anche, no? E soprattutto rimanete centrati, rimanete focalizzati su quello che è l'obiettivo. Cari amici del leone, questo è quello che avevo per voi. Io spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me. Vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!